Allora, questa sarà la pellicola Ah, facciamo vedere, giusto? Attenzione, aspetta Ti do l'handicap Figa, sei veramente un testo di merda, è proprio Sai che non è male? Cioè, io ti su... Nooo, ma sa di figa... Dio, che idiota... Ferma Ferma, bestia Madonna, come cazzo fai? L'hai messo su giusto, dalla parte giusta? Eh, non lo so farlo Sì, sì, sì Spero di... Sì, sì, è giusto, giusto Eh, no, adesso dovrò... Giusto, sì Quindi adesso dovrei tirare... Perfetto Lo slabro L'hai slabrato bene Eh, figa, adesso qui la madonna Un carriolo, ma io... Se vedo una bolla, te lo metto nel sedere Guarda, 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 buono, buono Ah, è lì, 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 lì No, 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 fermo, non toccarlo Non tocco, non tocco Qua c'è una bolla in mezzo È perfetto No, c'è una bolla qua Sì, adesso la gratto via Dio, anche te No, figa È proprio lì in mezzo, si è fermata Non ce l'hai la... La spatola, la spatola La spatola, la spatola Eh, di solito viene... Di solito viene... La spatola, la spatola C'è anche la spatola... Oddio cos'era questo? È quello per pulire prima lo schermo, però è figa Talmente nuovo che... C'è la spatola, sì, la spatola c'è Cazzo c'è la spatola Ma sì, ma va bene Ma sì, ma va bene Grazie Dai, dai Va bene, va bene, adesso si schiaccia, è impercettibile Si può vedere? Risultato finale? Sì C'è un segnatolo in mezzo Sì, vabbè, dai, il cazzo... Taccalo, accendi Come si fa? Qua Ok E ora il prossimo trucco, signori